Le autorità, le cariche capitanali entranti e uscenti, tutti i rappresentanti della Real Maestranza presenti sul palco del Teatro Regina Margherita, l'intera sala si è alzata in piedi durante la cerimonia del passaggio delle consegne, domenica 26 febbraio, per un momento di commemorazione e per rendere omaggio a chi non c'è più. Numerosi professionisti ricordati dal gran cerimoniere della Real Maestranza, Gianni Taibbi. Ci guardano dall'alto. Comincio con il maestro Filippo Catrini della categoria Barbieri Acconciatori, il cavaliere Pasquale da Montana, capitano della Real Maestranza 1998 della categoria Calzolai, Pelletieri e Tappezzieri, maestro Michele Tesimone della categoria Muratori, maestro Guglielmo Vincitore della categoria Falegname e Banisti, maestro Salvatore Di Piazza della categoria Muratori, maestro Lirio Antalora della categoria Calzolai, Pellettieri e Tappezzieri, cavaliere Angelo Iannello, capitano della Real Maestranza 1991 della categoria Idraulici e Lattonieri, maestro Umberto Salerno della categoria Marmisti, cavaliere Salvatore Di Giugno, capitano della Real Maestranza 2006 della categoria Falegname e Banisti. Pasquale Maiorana, capitano della Real Maestranza 1994 della categoria Muratori. Maestro Ettore Di Martino della categoria Muratori. Maestro Salvatore Cataldo della categoria Idraulici e Lattonieri. Maestro Antonio Bonifacio della categoria Barbieri Acconciatori. Maestro Luigi Passaro della categoria Barbieri Acconciatori. Maestro Michele Scaduto della categoria Barbieri Acconciatori. Maestro Ettolino Grifone, della categoria Panificatori, Pasticceri e Cuochi. Maestro Salvatore Corpo, della categoria Falegname e Banisti. Maestro Di Forti Ignazio, della categoria Falegname e Banisti. Maestro Vincenzo Costa, della categoria Ferraioli Carpentieri. Maestro Michele Salvatore Giannone, della categoria Panificatori, Pasticceri e Cuochi. Se mi consentite, io voglio aggiungere la scomparsa, ricordate i giornalisti di Caltanissetta che sono sempre stati molto vicini alla Real Maestranza, sono Pippo Grosso e Lino Lacanina.